È per me sempre un piacere confrontarmi con l'opera di mio nonno, lo afferma Fabrizio Catalano, nipote di Leonardo Sciascia, che ha curato la trasposizione teatrale e la regia de La scomparsa di Majorana dall'omonimo romanzo di Leonardo Sciascia, andato in scena sabato sera al Teatro Pirandello di Agrigento. Una rappresentazione teatrale che riprende fedelmente lo spirito di saggio inchiesta che lo scrittore ragalmontese ha voluto imprimere al romanzo e che ripercorre le tappe della vita di quell'Ettore Majorana, scienziato, giovane grande promessa della ricerca universitaria, che avendo compreso che i suoi studi potessero dare il là a qualcosa di devastante per l'umanità, decide di sparire nel nulla e abbandona una prospettiva di successo per un sopravvento sullo stesso di una riflessione di natura etica e morale. Un confronto serrato, a tratti anche forte, nei toni e nei gesti, tra un commissario di polizia e il presunto Majorana travestito da monaco certosino. Dialoghi incalzanti che alla fine ribaltano totalmente il ruolo del protagonista che da imputato si trasformerà in accusatore. Scuote la coscienza di quanti assistono, evidenziando i tormenti e le inquietudini del genio. Un interrogatorio pressante che quasi si svuota della sua essenza quando al protagonista vengono aperte le manette e dal palco si leva forte la necessità di riflettere sul messaggio di consolidare i valori morali che indirizzò la scelta dello scienziato, evidenziando lo sfaldamento sociale di un'epoca che è anche la nostra, dominata dall'ego e dal profitto. Una serata dagli intensi contenuti che ha rivelato la capacità del cast di attori Loredana Cannata, Alessio Caruso, Roberto Negri e Giovanna Rossi di ricostruire un contesto che è quello della notte dell'estate del 45 con una pièce che conferisce al teatro un ruolo educativo ed altamente meditativo. Del resto, Catalano eredita da Sciascia quell'impegno a scandagliare storie e realtà, indagarle e utilizzarle come strumenti di lettura finalizzati a sostenere la possibilità di migliorare quel futuro stretto tra le grinfie di una evidente deriva sociale.